una cena istituzionale al centro della capitale dove non si parcheggia il tempo lo permette e allora bike chiaramente essendo istituzionale lo vuole l'istituzione lo vuole il sistema pertanto ci si veste da tagliaccio con il cappio al collo tutta un'altra cosa tutte altre capacità tutte altre doti d'altronde Steve Jobs Bill Gates Marchionne tutti gli uni tutti fuori luogo la cena istituzionale la ci si fa vestiti da spagliacci si arriva in moto si spagliaccia si parteggia e si istituzionalizza tutta un'altra cosa o come performo o come ne so di più o quanto ho studiato con la cravatta mia vita tutta la vita stiamo ancora messi così stiamo a cavallo a me mi hanno imparato e più stai a tuo agio e meglio lavori lavorerò meglio stare сразу Stavus!